Quindi dicevo prima, Sanremo, Barcellore, è stato spesso per Cose di Amiche, era anche per il Bianca da Ponte International, e è qui anche ad averse, eccolo qui, Peppe Pontarelli! Ciao! Nel giorno in cui non rido mai, il cielo si dimentica di me, e sorriderei, ma non mi va, tu non mi dà sensibilità, tu non lasciarmi mai, non mi deludere, sarò per te, un corpo e l'anima, tu mi la deluderei, non mi deludere, sarò per te, nel corpo e l'anima, come l'anima, come l'anima, come l'anima. Nel giorno in cui non esco mai, croccano tutti i sogni miei, mi tendo un po' in attività, coltivo piccolezze e vanità, tu non lasciarmi mai, non mi deludere, sarò per te, un corpo e l'anima, tu non tradirmi mai, non mi distruggere, sarò per te, nell'arco libera, come salzulire, come distruggere, come l'anima, come l'anima, come l'anima, amedità. Tu non lasciarmi mai, non mi deludere, sarò per te, Nel corpo e l'anima Tu non tradirmi mai Non mi distrugge Sarò con te Nel mare libero Come salse di me Arriverò domani E poi saremo soli Senza una parola L'amore è una paralisi E un salto nel disordine Come noi Solo come noi L'amore è una paralisi E un salto nel disordine E un salto nel disordine Come noi Proprio come noi Nel giorno in cui Non esco mai Crollano tutti i sogni miei Ma vado via Senza di lei In cerca della mia rivincita Tu non lasciarmi mai Non mi deludere Non mi deludere Sarò per te Un corpo e l'anima Tu non tradirmi mai Non mi distrugge Non mi distrugge Sarò con te Nel mare libero Come salse di me Come salse di me E un salto nel disordine Come noi Come noi Proprio come noi E un salto nel disordine Come noi Proprio come noi E un salto nel disordine di Santa... di Santa... di Santa... di Santa... in Barcellona a Peppa International ed era una serata bellissima perché proprio in Barcellona abbiamo passato a notte fantastici in un ristorante abbiamo annunciato cose e cose... poco, poco, poco... però tutti, tutti poco, però tutto poco è lì che ci siamo guardati in faccia e abbiamo detto... do you know... il cantante ha detto a me... do you know Aversa? ho detto... io ho risposto... of course... andiamo in Spagna... quindi figuratevi che clima intorno... di ostilità che c'era... noi parliamo solo di inglese... fra italiani all'estero... parliamo sempre di inglese... intorno c'era molta ostilità... e lui ha detto a me... do you know Aversa? ho detto... of course... Aversa... I know Aversa... why do you ask me... what is it? di un minuto... we... Ehm... ehm... we do no no... Boooo i aversa... e lo ANDU e.. bisogna come a Aversa... e R alto... in BBo... co... in Aversa c'è un grande festival... e noi sappiamo che avete un po' di ragazza di persone. Allora lei mi ha reagito, ha reagito come... gli spagnoli si sono tutti messi in torno, non c'era un momento di tensione per rispettare. E chi chiedeva, diceva cosa sta... Cosa sta succedendo? E Sergio, Sergio Sacchi con Sonia, un grande amico di Pinchinone, diceva, no, non preoccupi, è una cosa loro. E' da Italia, e mi ha detto, ovviamente, la città è una grande città, che è una buona... molto... grande città. Ma intorno c'è una molta tensione. Ma noi... Noi ci... No... No, volevo dire questa cosa, l'avevo preparata da un mese. Noi abbiamo questa grande possibilità. Noi ci riconosciamo. Ci riconosciamo nei silenzi. I silenzi. Nelle pause. Cioè, ci riconosciamo. Per cui, quando noi ci riconosciamo, è pazzesco, perché dovunque tu ti trovi, non serve un linguaggio grammaticale. C'è un linguaggio gestuale, tipico della versione... dell'agroversale. Che attraversa gli oceani, attraversa l'Europa, e diventa unico. Quindi, adesso, voglio farvi una canzone di a letto, che è il mio riconoscimento alla Famiglia Dal Ponte, per avermi invitato in questo grande festival. E un riconoscimento per tutti gli amici che stasera sono venuti ad onorare la storia di questa... questa... la... di questa... Ci riconosciamo. Quante ne vò? Quante ne vò? Quante ne vò? E questo cuore che non sa mai... mai dire no? Quante ne vò? Quante ne vò? se è stato troppo grande... molto buono. Camina, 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 camina... camina con me... Respira, respira, respira... Respira, come... E lontana sarai, è come una tormenta, sei lontana ma tu, è come una tormenta, è come una tormenta, che pace non si ferma, che perché non si ferma. Quante ne vò, quante ne vò, si sto da doper a me, mon sapò, quante ne vò, quante ne vò, si sto da doper a me, mon sapò, come una tormenta, sei lontana ma tu, è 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 come una tormenta, sei lontana ma tu, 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 è come una tormenta, è come una tormenta, mare non te ferma, mare non si ferma. Quest'anno ho avuto il grande privilegio di prendere la parte come migliore interprete per un anno dedicato alla profazia, un cantautore calabrese degli anni Sessanta. In onore a lui vorrei dedicare questa canzone che si chiama La leggenda di Colapesce, è la storia di un soldato, di un pescatore che si butta in mare per salvare la Sicilia. L'agente lo chiamava Colapesce, per chi sta avanti a mare come un pisce, d'un diveniva non sappia nessuno, forse era figlia di Ludio Nettuno. di noi con la una un'ora che fai ci chiamare E con la di rumere che riesce bene O con la rumere che si scandagliare D'un quale con la mente che riesce bene con la fischi che riesce But la mi fa, ma io con la maestà Con la fischi che riesce Ahhhh! Ma è ancora maestà Così si è da mare con la piscina E sott'alonna subito sparisci Ma dopo un poco che sta novità Allora è niente con la piscina Così i tali mirinostri stanno sopra Streppi lastri e l'ufata assai tremendo Uno già si sta rompendo O destino mio infelice Che sventura mi predice Che angiolà com'hai l'ordine Sugli anni vanni insomma O destino mio infelice Che sventura mi predice Che angiolà com'hai l'affare Solo tu mi puoi salvare Con la piscina vuoi nera Con il corso maestà Con la piscina corre e va Vai e corno maestà Con la piscina corre e va Vai e corno maestà Nanananai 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 eso Nanananai nanananai Sono passati tanti giorn Con la piscina un ritorna e l'aspetta la marina, l'oregnante e la regina, poi si senti la sua voce, di lumare in superficie, maestà, maestà, sogno cà, sogno cà, dallo fondo del mare, che non posso più tornare, voi pregati, la madonna, stai reggendo la colonna, casinò si spezzerà, casinò si spezzerà, e a Sicilia sparirà. Su passato ormai tant'anni, con la visce sono vedate, maestà, maestà, sogno cà, sogno cà, maestà, maestà, sogno cà, sogno cà, maestà, maestà. Sogno cà, sogno cà, nananai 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 Beppe Voltarelli Beppe Voltarelli Ci fa una vera età quando lo cerchiamo e dopo ci fa intambolare la testa E dopo Beppe Voltarelli ci rimane Un ultimo invitato, un ultimo ospite che conoscete benissimo Beppe Voltarelli Beppe Voltarelli Per chiudere questa prima serata della dodicesima edizione del Premio Bianca da Ponte